Attorno a questo mio corpo, stretto in mille schegge, io corro vendemmiando, sibilando come il vento d'estate che si nasconde. Attorno a questo vecchio corpo che si nasconde, stendo un velo di paludi sulle coste dirupate. Per scendere poi a patti. Attorno a questo corpo dalle mille paludi, attorno a questa miniera irrequieta, attorno a questo vaso di tenerezze mal esaudite, mai vidi altro che pesci ingrandire, divenire altro che se stessi, altro che una incontrollabile angoscia di divenire, altro che se stessi nell'arcadia di un mondo letterario che si forniva formaggi da sé, sentendosi combattere nelle vacue cene da incontrollabili istinti di predominio, logori fanciulli che si stiravano altre membra, pulite come il sonno, in vacue miniere.